Sì, scendere! Voi siete più bravi! Va bene, va bene, va bene. Allora, mi concentro sulle parole. Rolling, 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 rolling... E' il corpo di Dato! Tutti uomini veri, porco diavolo! Uomini veri! Anche le donne l'ho inizio! E' tanto via! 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 Pagliato partendo in ru! Qui già c'è il grosso del tesoro e guardate com'è grossa questa crozza! Quel tesoro! Mi ha mandato il diavolo! E' meglio parlare chiaro signori, l'equipaggio non mi piace! Eh, però la timoniera mi piace! Aspettiamo ad agire, ma quando sarà il momento buono facciamo bene tutti a morte e nessun testimone! E finchè saremo in alto mare, non corriamo alcun pericolo! TERRORI! ROLLI! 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 PIANCI! Ma certo che è la mappa, cosa che vedete io? Zoppichi in giro per l'isola in cerca di margheritte! Io non sono come te. Un sogno, una chimera, la sua vita sarà.